Buonasera a tutti, grazie di essere qui. Il Sono Signore particolarmente contenta e anche molto emozionata, devo dire, perché è la prima volta che mi trovo in questo ruolo. Siamo qui a festeggiare, a parlare di questo nuovo nato, il libro di Alessandro Canali, che abbiamo aspettato da tanto tempo, devo dire. Finalmente è arrivato. Io ho avuto il piacere di scrivere la prefazione e sono stata molto, molto felice che Alessandro mi abbia fatto questa richiesta. Alessandro è un assiduo partecipante al laboratorio in bilico sui versi, che è arrivato quest'anno al suo 4º anno di vita. Poi Giacomo ce ne parlerà più ampiamente. Io all'inizio di questa prefazione dico che in questo laboratorio Alessandro è la voce fuori dal coro, ma non perché sia ai margini, fuori dal coro perché la poesia di Alessandro è una poesia che non è definibile in un particolare filone o modo di essere. È una poesia che ha tantissime anime, è una poesia lirica, ma non solo, è una poesia civile. appunto la poesia sociale, la poesia diciamo che fosse un po' di protesta, chi la poesia un po' più intimista. E allora ecco, è stato un piacere, un onore fondermi a tutte queste voci, insomma. Poi ecco, tanto colgo l'occasione, insomma, per ringraziare quelle che sono le colonne, appunto, Giacomo, Laura, Marco, perché il loro entusiasmo è qualcosa di insostituibile, è qualcosa, insomma, che non deve essere mai messo in discussione. E quindi ecco, è stato questo che mi ha anche aiutato molto, perché era un periodo in cui stavo un po' alla deriva, diciamo. Verso casa. La pioggia tratteggia tremoli narcisi d'argento lungo il lento letto del fiume. È lontano il lume del lampione. È lontana l'alba che riscalda il cuore. È fatale l'errore di chi spiega vele nere al vento. Io a stento correggo l'assetto della mia barchetta di carta. Mantengo la rotta verso casa e guardo la luna, lontana. Non mi illude il lume del lampione. Brodo vegetale. Pensa, nel mio bel piatto di minestra leggo il nostro futuro, vedo gli astri e mi distraggo dalle cifre astruse del 7:30. Grappoli di astri, costellazioni amniotiche, distrette e derive planetari strabilianti. Nella minestra, 2 gemelle astrali, le amiche mie, straniera e stranità, che brillano in un brodo vegetale e ballano nel vuoto strutturale dell'astrazione. Vedova, ti vedo, cara vita, che aspetti alla finestra il mio ritorno dalla landa estrema della realtà. Io mi vedo già stremato, che annaspo nel tuo piatto di minestra.